Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Oggi siamo ancora nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoporte. Vediamo un brano dei Beatles che è Hey Jude. Bene ragazzi, questa canzone si compone all'inizio di tre accordi che sono Fa maggiore, quindi dove ci sono i due testi neri a sinistra c'è il Do, Do, Re, Mi, Fa, questo è il Fa, La, Do forma il Fa maggiore. Poi avremo proprio il Do maggiore, quindi Do, Mi, Sol, e poi avremo il Si bemolle maggiore, quindi se questo è il Do, Si, Si bemolle, Re, Fa, Si bemolle, Re e Fa formano il Si bemolle maggiore. E farà così, conosciamo tutti il brano. Qua cambia. Poi ripete di nuovo la strofa uguale. E poi c'è la seconda parte che vede ancora il Fa maggiore e il Si bemolle. E ci sarà anche il Do, però ci sono due accordi nuovi che sono Re minore, quindi questo è il Re. Re fa la, forma il Re minore. E il Sol minore. Quindi Sol, Si bemolle, Re, forma il Sol minore. E fa così. E poi di nuovo ripete questa parte. For now you know that it's so full to play it cool con gli stessi accordi, fino ad arrivare a un little color. Si ferma sul Do e poi riprende tutto da capo, di nuovo dalla strofa. Alla fine c'è una Na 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 che si ripete, dove ci sta in più, oltre gli accordi che abbiamo visto, anche il Mi bemolle. Quindi Do, Re, Mi bemolle, Sol, Si bemolle, forma il Mi bemolle. E sappiamo tutti fare così. E Giù E così si ripete ad libito. Bene, come abbiamo visto, anche questa era una canzone davvero semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio un link in descrizione su dove trovare il testo con gli accordi. Poi altri due link su puntate dedicate ad imparare gli accordi al pianoforte ed in più la diteggiatura per entrambe le mani. Ciao, alla prossima!